Bella a tutti ragazzi, Paul e questo quindi è il nuovissimo vlog numero 39 di oggi, che quindi è sabato, cioè venerdì scusate, perché vabbè io sabato ve l'ho detto ragazzi devo andare alle Marche, quindi per una settimana non farò i video, insomma gameplay, per essere chiari. Quindi ragazzi, parlando un po' del canale, sì, a parte il fatto che mi sono tagliato i capelli, e quindi il canale va 88 iscritti e stiamo andando bene, 88 iscritti, 6170 visual. Quindi abbiamo ragazzi cominciato con Half-Life 2, ebbene sì, lo abbiamo cominciato, abbiamo fatto questo nuovo gioco perché ho detto facciamo Half-Life 2, sì, Half-Life 2 è proprio un gioco che per me è bello, è figo, c'ha una bella storia mi sembra, da come ho visto quei tanti gameplay fatti da Diddo soprattutto, ma pochi anni fa, e per come lui li ha fatti insomma, per come lui li ha fatti. Quindi ho deciso, sì, facciamo Half-Life 2, dai. È un bel gioco, c'ha di tutto per essere giocato, perché non farlo? È bello. Perciò ragazzi ho deciso che quindi voglio fare Half-Life 2, finirlo e poi cominciare l'altro gioco che sarà Portal. Portal quindi è un altro gioco fatto dagli stessi produttori di Half-Life, gli stessi. Per esempio se tu entri nel menu principale di Half-Life 2 e poi entri nel menu principale di Portal è uguale. Cambia solo il fatto che Portal è diviso in livelli e Half-Life 2 è diviso in missioni. Tu vai avanti, fai una parte, poi ne fai un'altra, insomma, così insomma. Cioè cambiano solo tramite questi due dettagli, che uno è diviso in livelli, che man mano che vai avanti diventa sempre più difficile, più complesso, e quindi Half-Life 2 invece in missioni. Questo è ciò che cambia Half-Life 2 da Portal, che li differenzia. Poi ragazzi, allora, prima di partire per le marche pubblicherò uno di quei nuovi tipi di video e poi nel frattempo vedrò cosa ne penserete, se vi sembra un buon tipo di video da fare, perché starei pensando di fare in un video insomma la storia completa di Batman, che io ho giocato Batman Arkham Asylum, Arkham City, Origins e Knight per la Xbox One, e quindi è stato una bella saga, molto molto bella, e quindi ho deciso di fare un video da farvi vedere poco prima che io parta per le Marche. Io prima di partire per le Marche pubblicherò questo video, quindi ho pubblicato scusate Half-Life 2, questo vlog e poi anche quest'altro nuovo tipo di video, tutti che vi lascerò vedere mentre io starò alle Marche. Poi quando tornerò vedremo un po' i risultati che avrò ottenuto con questo tipo di video, e se sarà andato bene, che proprio sarà piaciuto un sacco come è venuto, allora ne farò un altro. E vabbè, ma insomma ne farò un altro. Quindi ragazzi, che abbiamo cominciato con Half-Life 2, che avevamo fatto due parti soltanto di Spookies, lo abbrevio a Spookies. A me Spookies non è che mi stava piacendo molto ragazzi, perché cioè, sì, era un bel gioco, però difficile, troppo enigmatico ragazzi, quindi avevo deciso di fare solo due parti. Poi l'immagine e la grafica del canale le lascerò per un mesetto o due, credo. Questi due sì, credo che li lascerò per un mesetto o due. Poi sto pensando di cambiare il nome del mio canale, cioè lasciare gli stessa grafica e stesso nome del canale,
però sto pensando di cambiare nome, di poterlo cambiare. Infatti mo ho pensato ad un modo per, cioè, aggiungere un altro pezzetto di nome senza dover cambiare l'immagine, senza doverli cambiare entrambi. Aspettate un secondo, 5 minuti. Ebbene, quindi ragazzi, ho deciso di cambiare un po' il nome del canale. Avevo visto una guida su YouTube, mi diceva che devi cambiare il nome del canale 3 volte dopo 90 giorni, dopo quindi 3 mesi. Io sì, ho deciso di cambiare il nome del mio canale e di farlo molto, di farlo nuovo, insomma, nuovo. E vabbè, lo cambierò quindi tra poco mi metterò al computer per modificare un po' il nome e pensare un po' a come cambiarlo. Perché come cambiarlo io avrei già pensato ad un metodo, ad un piccolo cambiamento, il cambiamento del nome tipo Poland, anziché mettere questo strano simboletto che sembra un 8 pronunciato and, mettere and, insomma, and, proprio a lettere, per farlo sembrare cioè per far scrivere il nome del canale insomma in modo più facile, in modo più semplice. E poi aggiungere un'altra scritta che vedrete voi quando poi visualizzerete i video più avanti, i prossimi video. Quindi va bene ragazzi, il vlog di oggi quindi può finire qua. Mandate come al solito tanti mi piace, commenti, iscrivetevi, mettete mi piace alla pagina di Facebook Polen Games ovviamente con lo stesso titolo se ancora non l'avete fatto, perché forse cambierò il nome della pagina di Facebook soprattutto, cambierò anche il nome della pagina di Facebook appena potrò. Quindi bella ragazzi, ci vediamo con il prossimo video. Ciao ciao!